lei è la sorella Marilyn che il Signore ha chiamato Sara. Amen. Je veux dire merci à Dieu ce matin pour ce qu'il a fait pour moi. Ringrazio il Signore stamattina per ciò che ha fatto per me. Je veux bénir son Saint-Nom parce qu'il est bon. Devo benedire il suo santo nome perché è buono. Dieu est fidèle. Dio è fedele. J'étais dans le trou. Ero nei problemi, Mais Dieu m'a fait sortir de ce trou. ma Dio mi ha fatto uscire da questi problemi. Hier, il m'a fait la grâce de lui appartenir. Ieri mi ha fatto la grazia di appartenergli, Parce qu'il était dans les ténèbres. che ero nelle tenebre. Mais il a permis que je sois à la lumière. Ha permesso che io sia nella luce. Hier, j'ai eu mon baptême. Ieri ho fatto il mio battesimo, Je veux lui dire merci. voglio dirgli grazie. Moi, je me suis dit que Dieu ne me connaissait pas. Io pensavo che Dio non mi conoscesse, Parce que j'étais dans le péché. perché ero nel peccato. Mais hier, j'ai vu la main de Dieu sur ma vie. Ma ieri ho visto la mano di Dio sulla mia vita, Parce que malgré les péchés que j'ai faits, perché malgrado i miei peccati che ho les commesso, avortements, le vol, le aborti, mensonge, tout, i voli, il m'a pardonné hier. malgrado i miei peccati, gli aborti, rubare, mentire, mi ha perdonato ieri. Il a permis que je sois une nouvelle créature Mi hier. ha permesso che io sia una nuova creatura ieri. Je veux lui rendre toute la gloire. E rende tutta la gloria. Je veux lui rendre toute la gloire. Rende tutta la gloria. Amen. Et dans le baptême que j'ai fait hier, Durante il battesimo che ho fatto ieri, avant de me plonger dans l'eau, prima di immergermi nell'acqua, j'étais là, Seigneur, je veux voir ta gloire. e dicevo, Signore, voglio vedere la Parce tua que gloria. vraiment, j'ai fait des trucs pas possibles. Perché veramente ho fatto Mais cose aujourd'hui, je veux te connaître. e oggi voglio conoscerti. Et si je plonge dans l'eau, E se vengo immerso je nell'acqua, veux que tu me donnes un nouveau nom. voglio che mi dai un nuovo nome. Que mon nom d'avant change. Il mio vecchio nome sia cambiato. Et qu'on m'a plongé dans l'eau, E quando sono stato immerso nell'acqua, il y a une voix douce c'è una voce dolce qui est parvenue à mon oreille. che è venuta alle mie orecchie, J'entends dans mon oreille Sarah, doucement. e sento le mie orecchie, Sara Parce dolcemente. que moi, je ne connais pas. Donc, je me suis levée comme ça. Et j'ai dit comme ça que papa David, E io poi ho sentito questa voce, ma non conoscevo questa voce. Ho detto, voilà que Dieu m'a donné un nom. ho detto agli uomini di Dio, J'ai guardate, entendu Sarah dans mon oreille. ho detto agli uomini di Dio, guardate che Dio mi ha dato un nome. E ho sentito Sara nelle mie orecchie. Mais avant qu'on ne me pointe dans l'eau, Ma prima che mi immergessi nell'acqua, je n'ai pas entendu quelque chose. non ho sentito niente. Mais je sors de l'eau, Ma esco dall'acqua j'entends Sarah. e sento Sara. Je lui rends toute la gloire. Amen. Je lui rends toute la gloire. Dieu est fidèle. Va bene, sto accanto a te e quando finisce io Amen, amen, amen. Amen. Quando finisce io pure. Amen, amen, amen. Ci lascio proprio di Dio, Amen. che il Signore ci benedica. Mia testimonianza riguardo a ciò che è successo ieri durante l'evangelizzazione. Amen, amen. Ieri quando stavo evangelizzando col microfono, dopo aver finito di parlare col microfono, ho passato il microfono al fratello Nathan e io sono andato un po' in giro alle fogliettini e mentre ne parlavo ho incontrato due ragazzi musulmani che si sono fermati a parlare con me. Inizialmente diciamo che ho iniziato un po' male perché il mio più grande sbaglio è che ho iniziato a dibattere e questo è sbagliato. Ma la cosa che è importante è parlare di Cristo, di ciò che Gesù ha fatto per nostra croce e di ciò che ci promette. E a un certo punto che ho iniziato a dibattere mi sono reso conto che ciò che stavo facendo non era giusto. Quindi poi mi sono corretto e ho iniziato a parlare di Gesù, di Dio, quindi una relazione tra padre e figlio. Amen? E così ho finito. Poi il Signore mi ha fatto vedere un sogno. Il Signore mi ha mostrato uno di questi ragazzi, di questi ragazzi con cui ho parlato. Amen? Di questi musulmani. Infatti uno di questi ragazzi era uno di loro, l'ho visto in sogno, e infatti lui era vicino a un fiume, ma questo fiume era secco e sporco, e questo ragazzo era assetato, e sono venuto e gli ho dato dell'acqua, e durante dall'acqua ho iniziato a parlare di Dio, di chi era Gesù. Però a un certo punto questo ragazzo
lui ha preso l'acqua e io ho iniziato a parlare di Gesù. Però a un certo punto si è messo in collera e voleva alzare le mani contro di me. E io ho cercato di calmarlo, ho detto guarda calmati, che se mi vuoi ascoltare io me ne vado. E allora io mi sono girato e mi sono andato. Ma la parte che mi ha un po', non so come dire, stupito è stato che mentre me ne andavo, questo ragazzo qui ha iniziato a gridare, proprio come a piangere fortemente, come piangono i bambini, proprio a urlare e a piangere, come qualcuno che è disperato. E quando gridava e piangeva, io non mi sono girato, io proprio sono partito, però ho sentito la sua voce, proprio urlava e gridava, proprio forte. E iniziava a dire le parole nella sua lingua, in arabo, però non riuscivo a capire. E da lì è finito. E dal sogno, ciò che ricevo, che l'acqua, il fiume, secco, asciutto, sporco, era il suo Corano, perché lui era musulmano. E la parola che loro hanno non ha vita, è sporco, non può dare vita. E io questo momento ho dato dell'acqua. L'acqua che io le ho dato è la parola. Perché quando ho parlato di Gesù gli ho dato l'acqua. E ciò per dire, per incoraggiare anche fratelli e sorelle a evangelizzare, a non limitarsi solo a dire non spreco di tempo, a pensare che stiamo perdendo tempo. Ma quando tu lo fai, tu già fai la tua parte. E è il Signore che fa il resto. Come ha detto Ezechiele, se tu non dirai a quella persona guarda che ciò che fai è peccato, anche se quella persona muore e va all'inferno, anche tu sarai incolpato a Dio. Ma se tu vai da quella persona e dici guarda che ciò che fai è peccato, il Signore non ti giudicherà perché tu hai fatto la tua parte e il suo peccato è adesso sulla sua testa. Amen? Giusto per dire che anche se parli per 2 minuti, 3 secondi, anche se un solo minuto alla persona di Gesù, sappi che ciò che fai non è uno spreco di tempo. Amen? E come ho visto il sogno, il Signore ha fatto capire che ciò che fatti gli ha fatto la parola. E se lui rifiuta, non è colpa mia. Ma sicuramente il giorno del giudizio non può dire a Dio, io non ho mai sentito parlare di te, nessuno mi ha mai parlato di te. Alleluia. Ma lui ha ricevuto, ha sentito. Poi se lui ha rifiutato, è la sua colpa. Ecco perché quel grido, ora capisco che quel grido lì era, come dire, è l'inferno. La sofferenza di chi rigetta Cristo. Uno che ha ricevuto la parola ma non ha accettato. E ora piange, grida. E è questo. Amen, amen. Però veramente mi piacerebbe che questo devi dire in francese, così capiscono, perché è importante quello che viene a dire, perché il Signore, quando Lui sta parlando, il Signore mi sta dicendo, è Lui che ha fatto venire ieri queste ragazze verso di noi invece, quindi ho avuto la risposta. Ora io che devo dire, aspetta, je suis en train de dire que quand il est en train de parler, le Seigneur me fait comprendre que c'est lui qui a fait venir ses filles hier vers nous. C'est lui qui a fait venir ces deux jeunes vers lui au fait. Parce que je l'ai senti. Que c'était pas pour rien qu'il y avait ces 2 jeunes qui sont passés vers lui. Donc, je veux bien qu'il le répète en français. Comme ça, au moins, parce qu'il y a, je ne sais pas tout le monde qui comprend l'italien, c'est très important, même elle aussi. Donc, je disais, quand je évangélisais, à un certain moment, j'ai rencontré 2 jeunes musulmans. 2 jeunes musulmans. Et au commencement, j'ai mal commencé. Pourquoi? Parce que quand j'ai commencé, j'ai commencé à débattre avec eux sur le Coran, sur la Bible, en disant des trucs qu'à un certain moment, je me rendais compte que ça n'avait pas de sens. Et à un certain moment, ils commençaient à parler vraiment de Christ, en disant que Dieu, c'est comme un père pour nous. Dieu veut une relation entre nous et lui. Et sur ça, au commencement, j'ai commencé à me concentrer sur ça. Il a laissé les débats, YouTube, en sachant que ça nous perd du temps. Et après qu'on a fini de parler, quand on a pu me coucher, dans le songe, je vois un de ces jeunes hommes, un de ces musulmans, qui était à côté d'une fleuve. Un fleuve. Mais cette fleuve était sèche et était sale.
sec et sale. Et ce jeune homme avait soif. Et comme moi je suis venu vers lui, il lui a donné de l'eau à boire. Et quand il donne de l'eau, c'est comme si automatiquement il commençait à parler de Jésus. Qui est Jésus? Et ce jeune homme-là, au commencement, il m'écoutait, mais à ce moment, il s'est mis en colère. Il s'est fâché, et puis il voulait me frapper. Et puis il a dit, calme-toi, que moi je vais seulement t'aider. Mais si toi tu ne peux pas m'écouter, moi je vais partir. Et ça, moi, je suis parti. Et quand je partais à ce moment, je ne me suis pas retourné, mais il sentait de loin une grande voix. Il commençait à crier, à pleurer et à parler en arabe, mais il n'avait pas compris ce que ça voulait dire. Mais moi, je ne me suis pas retourné pour regarder ce qui se passait. Et dans ce sens, je comprends que, en pratique, l'eau qui était à côté de ce jeu, l'eau sèche et sale, c'était le courant qui ne donne pas de vie, qui ne sauve pas. Et l'eau que moi je lui ai donnée, c'était la parole de Dieu. Mais le fait que lui l'a accepté, il a écouté, mais il a refusé. Et quand il a refusé, la voix que j'ai entendue à la fin, c'était la voix comme si c'était un enfer. Voilà, la voix de quelqu'un qui souffre, qui a reçu la parole de Christ, mais l'a refusé. Et puis maintenant, il a crié. Et Jean vous dit à un frère et à une soeur qu'il ne pense pas que quand tu évangélises, tu perds ton temps. Alléluia. Que chaque mot que nous donnons est important, chaque parole que nous disons sur Jésus, évitons tous les débats inutiles, mais parlons seulement de Christ. Amen. Et ne pense pas que c'est une perte de temps, mais c'est le Seigneur, ce n'est pas nous qui nous agissons, mais le Seigneur qui agit. Nous, on se limite souvent à parler, et puis celui qui fait le reste. Et surtout aussi, c'est important d'évangéliser. Avec que tu évangélises, tu donnes la parole, tu donnes un avisement, tu alertes la personne qui t'écoute, au lieu de faire attention. Maintenant, lui, toi, tu as déjà fait ta part. Maintenant, c'est à lui de décider s'il va accepter, s'il va accepter. S'il refuse, son péché tombe sur lui. Mais si toi, tu ne vas pas lui parler de Christ, toi aussi, tu seras coupable. Parce que toi, tu fais la vérité, mais tu vas partager la vérité. Donc, il faut évangéliser. Malgré les circonstances, il faut évangéliser. Mais c'est une minute seulement. Il faut déjà parler la parole. Et puis maintenant, toi, tu as fait pour toi et le Seigneur ne va pas te condamner. Donc, c'est ça. Amen. Io veramente quello che devo fare, no, facciamo una cosa. Come lui parla in francese, no, aspetta, no, come lui parla in italiano, meglio che io parlo in francese così non dura la cosa, io parlo in francese e lui capisce l'italiano. Bon, moi mon témoignage, et bon, la première des choses, je demande pardon Seigneur Jésus-Christ, parce que j'ai compris que, franchement, avec Jésus-Christ, on ne joue pas. Amen. Parce que c'est un Père très puissant. Parce que avant de venir ici, je lui ai posé une question. Je lui ai dit, mais Seigneur, pourquoi je viens ici? À Milan. Il me dit, va. Mais après, quand je suis arrivé dans cette maison, j'ai tout compris. Mais il n'y avait rien de mal. C'était pour le bonheur de cette maison. Donc, hier, quand on était à l'évangélisation, après l'évangélisation, je sentais quelque chose. Que je dois faire quelque chose. Mais je ne savais pas quoi le Seigneur me parlait. Donc pour moi, bon, on a bien évangélisé, j'étais content. Mais il y avait quelque chose qui manquait. Donc en fin de compte, sans vous mentir, je n'avais pas compris jusqu'à nous sommes séparés ici, tout le monde. Non, alla fine che siamo separati per andare a letto. Finché siamo andati a letto. Quindi, donc, quand je devais aller au lit, le Seigneur me dit, va dehors. Quando si appena a letto, il Signore mi dice, vai fuori. Donc, je suis resté dehors.
Je commence par partager les messages de ce qu'on a fait, tout ça, à les gens. E inizio a condividere i messaggi di ciò che abbiamo fatto alle persone. Arrivé un moment, le Seigneur me dit, lève-toi, commence par m'adorer. E a un certo punto il Signore mi dice alzati, inizia a lodarmi. J'ai commencé à adorer le Ho Seigneur. iniziato a lodare il Signore. C'était vers les 2 heures du matin. Era verso le 2 del mattino. J'ai adoré au moins 30 minutes. Ho adorato almeno 30 minuti. J'ai pas fini l'adoration, il me dit, allez, commence par prier. E non è che finita l'adorazione, mi dice inizia a pregare. Et par contre, c'est lui qui me disait tout ce que je dois faire comme prière. E lui mi diceva tutto ciò che devo fare come preghiera. Et franchement, je le remercie beaucoup Lo ringrazio molto pour tout ce qu'il a fait. per tutto ciò che ha fatto. Parce que j'ai bien dormi après. E poi ho dormito bene dopo. Et je le remercie beaucoup. Lo ringrazio molto. Il m'avait envoyé ici à Milan. Mi aveva inviato qui a Milano. Et que toute la gloire lui revienne. La gloria che mi viene. Amen. Amen. Sois béni. Amen. Témoignage. Oui, c'est Jésus, hein, c'est pour Jésus-Christ, hein, attention. Parce que ça fait casser le monde du pays. C'est très important. Si vous avez quelque chose à dire pour le message du Seigneur Jésus. Non, il y a témoignage. Oui, mais bon. Mais il faut une servante derrière elle. C'est important, on ne sait jamais la faiblesse. Si, c'est important. Gloire à Jésus. Gloria a Dio. Je suis très contente d'être ici aujourd'hui avec ma famille. Sono molto contento di essere qui con la mia famiglia. Je ne sais pas tous qui est venu, mais nous qui sommes venus, nous sommes très contents. Non siamo tutti siamo venuti, ma noi che siamo venuti siamo molto contenti. Vraiment, mon témoignage, La mia testimonianza, quand les frères sont partis nous chercher à la maison, quando i fratelli sono andati a cercarci a casa et quand on venait dans la voiture, e quando eravamo nella macchina, on me dit Daniel, l'uomo di Dio Daniele il m'a conseillé mi ha consigliato d'avoir beaucoup de patience. e avere molto pazienza. Et patience, c'est très important. Et la Dans vie de un chrétien. La pazienza è molto importante nella vita di un cristiano. Si j'ai patience, je vais sauver ma famille. Se sono paziente, salvo la mia famiglia Et vraiment, je suis très content. e ero molto contenta Et je vais remercier Dieu de nous. e ho detto grazie. Et quand on venait, E quando venivamo, j'ai dit comme ça, comme l'homme de Dieu m'a conseillé come l'uomo di Dio mi ha consigliato d'avoir di patience, avere pazienza, aujourd'hui j'ai fermé ma bouche. oggi chiudo la mia bocca. Parce que quand on porte mon mari, E quando portiamo mio marito, je lui dis toujours de s'asseoir. dico sempre di sedersi. Parce que j'ai peur qu'il va tomber. Ho paura che cada. Donc quand il m'a dit que d'avoir patience, E prima di avere pazienza, j'ai décidé aujourd'hui je ne parle pas. e oggi ho deciso di non Et parlare. l'Esprit de Dieu prend contrôle. Lo Spirito di Dio prende il controllo. Et quand on est arrivé, E quando siamo arrivati, comme je dis je ne parle pas, prima che non parlo, on lui a fait sortir dans la voiture, mi hanno fatto uscire dalla macchina, on a fermé ma bouche, ho chiuso la mia bocca, on lui a l'hanno condotto, arrivé à bas d'escalier, è arrivato sulle j'ai scale, fermé ma bouche. ho chiuso la mia bocca Et lui-même il a dit, e lui l'ha detto, fais-moi ici. io mi voglio camminare. Et j'ai dit, j'ai fermé ma bouche. E ho detto chiudo la mia bocca. Et c'est comme ça, E così, par la grâce de Dieu, la grazia di Dio, l'eau escalier là, la scala il a monté. è bassa lì, Gloire à Jésus. fino a arrivare qui. Donc je vais remercier. Wow. Jésus. Jésus. C'est puissant. Jésus. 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 Il est là. Il est là. Il est là. Gloire à Jésus. Il est là. Là, franchement, Jésus-Christ est Dieu. Il est Dieu. Vous avez été la patience, fermez vos bouches. Jésus, il fait tout. Sois béni. Mais tu le bénis. Bon, c'est quelqu'un de tout. Amen. Vraiment, je suis content. Popolo di Dio, sono molto contento. Dans le nom du Seigneur Jésus. Completamente Gesù Nous Cristo, fêtons Dieu. questo grande Dio. Parce qu'il n'y a pas un seul Dieu sauf si ce n'est pas Jésus. Non c'è un altro Dio se non è Gesù Cristo. Oui, les témoins qui sont en train de passer, Avete visto i testimonianti che sono passati? en venant
venendo Ça va être facile. non è stato facile, Mais chaque fois que je viens en Italie, franchement, mon cœur est content. ma ogni volta che vengo qui in Italia mi faccio molto felice, C'est le Seigneur qui fait. è il Signore che fa. Et la patience, La ce message, pazienza. quand on est allé les chercher, il a donné, il a dit le mot passé, il a exhorté la sœur, j'ai été surpris. Quando siamo andati a cercare la sorella Giovanna J'étais e surpris même il nome di Dio ha parlato, il nome di Daniele ha parlato della pazienza, ero de molto la sorpreso patience. della pazienza. Alors que c'est le message que le Seigneur a inspiré. Con la terra proprio il messaggio che il Signore ha ispirato. Donc, lui, le Seigneur, il sait que sans cette patience, très peu de gens vont sauver. E il Signore sa che verset 2 a 3 Dieu est Dieu de la conscience. Dieu est un Dieu de connaissance. Et lui, la conscience. C'est lui Propre, la connaissance. La conscience. Est-ce que Colossiens vous le dit, Dieu est tout. C'est lui dans Colossiens 2, 2 à 3. Tesoro Le trésor nel quale sono nascosti dans lequel est caché tutti i tesori, tutti, tous les trésors la conoscenza de la connaissance e la scienza. et de la science. Vuol dire che Dio, Cristo è tutto. Donc, ce qui Alors- dit que Jésus, Christ est tout. Allora, dicevo, vi faccio una domanda. Je vais faire Lasciamo une Dio. demande. Lasciamo Dio, Parce la qu'on laisse conoscenza, Dieu che ha tutto, dans la connaissance. e andare Et on laisse Dieu avec sa connaissance et on va Dio che ci può dare tutto. c'è un autre Dieu qui peut te donner tout. Buon Allora- Signore, perché ci sono alcuni che non possono stare in piedi. Scusa, sì, oh mamma. No, vabbè, Scusami. Allora, guardate perché io sono già. Scusami, Signore Gesù, scusami. Allora, lasciare Dio, Cristo che ha tutto, e andare, oh, io non ce la faccio più, dopo un mese, 2 mesi, 3 mesi, un anno, vai via. Tu laisses Dieu et tu vas ailleurs. Nella sana dottrina. Tu dis je peux plus. Je peux plus, je suis déjà fatigué, il y a déjà assez, je ne peux pas attendre. Allora, adesso la pazienza. Donc Pazienza la di Dio. patience de Dieu. Troviamo questo passaggio della pazienza, Galati 2, versetto 9 a 21, Galati 2, vedremo che la pazienza è un frutto dello Spirito. Donc on va comprendre la patience. Galates Galati 5, 5, 19 a 21. verset 19 à 21. Galati La capitolo pazienza. 5, versetto 19 e 21. Della parola del secolo stesso. Ora, le opere della carne sono manifeste, e sono fornicazione, impurità, dissolutezza, idolatria, stregoneria, inimicizie, discordia, gelosia, ire, contese, divisioni, sette, invidie, ubriachezze, orge e altre simili cose circa le quali, come vi ho già detto, vi preavviso che chi fa tali cose non erediterà il regno di Dio. Amen. Pazienza, che la pazienza è? Leggo il frutto 22. No, 19 a 21, che la pazienza è. Quando è che hai letto che la pazienza è dentro? No? No, è al 22 c'è. Sì, ma c'è scritto la pazienza, hai letto, no? No, non c'è. Vai fino a 22. Allora. In italiano. Leggo al versetto 22. Il frutto dello Spirito invece è amore, gioia, pace, pazienza. No, ecco, basta. Ok. La pazienza è uno dei... Je dis la parole du Seigneur avec respect. Galates 5, verset 19 à 22. Or, les œuvres de la chair sont manifestes. Ce sont l'impudicité, l'impureté, la dissolution, l'idolâtrie, la magie, les indignités, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit,
que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. Amen. Amen. Alors, siamo come degli alberi. Nous sommes comme des arbres. Siamo come Alberi. siamo, c'est pas qui dit en français. Nous sommes comme alberi Nous sommes comme des arbres e dobbiamo portare frutti. et nous devons porter des fruits. Come è scritto nel libro di Matteo, Comme c'est écrit dans le livre de Matthieu, 3, versetto 11. Matthieu 3, verset 11. No, non è. Ascolta un po'. Ok, versetto 8. Matthieu 3, verset 11. No, 8. Capitolo 8. Matteo 3, versetto 8. Matthieu, comme c'est écrit dans Matthieu 3, verset 8. Dobbiamo portare frutti. Lega con i circospetti Matteo 3, versetto 8. Mhm. Fate dunque dei frutti degni del ravvedimento. Amen. Allora, Je lis la parole du Seigneur avec respect. Matthieu 3, verset 8. Produisez donc du fruit digne de la repentance. Amen. anche Matteo 6, versetto 16 a 17. Matteo 7, 16 a 17. Le fratelli del Signore con rispetti Capire Matteo 7, che noi siamo come alberi. versetto 16 e 17. Li riconoscerete dai loro frutti. Si raccoglie forse uva dalle spine o fichi dai rovi, così ogni albero buono fa frutti buoni, ma l'albero cattivo fa frutti cattivi. Ecco, Amen. Je lis la parole du Seigneur avec respect. Matthieu 6, 7. Matthieu 7, verset 16 à 17. Vous les reconnaîtrez à leurs fruits. Cueille-t-on des raisins sur des épines ou des figues sur des chardons? Tout bon arbre porte de bons fruits. Amen. Mais, Va bene. amen. Buon albero, buon frutto. Grazie per questa parola. Guardate Dio, siamo come degli alberi. Anche se prendiamo la parola ancora Giovanni 15, è ancora scritto lì, gli alberi. E anche Cristo ha detto che... Même si, dans la parole, même dans Giovanni, dans Jean, Anche se andiamo da Giovanni 15, même si on va dans Jean 15, la même parole est écrite. dove Un si bon parla arbre, di Salomone. où Parla di Salomone. on parle de serment. Donc un bon arbre donne de bons fruits. Ecco, perché siamo come i branchi, Salomone. Nous sommes comme ces branches, le serment. Cristo è il Et le Christ est le tronc de l'arbre. e noi siamo dei branchi Donc che nous sommes ces branches. Nous sommes ces branches. dobbiamo avere l'acqua che esce da Cristo per andare da noi e dobbiamo portare buoni frutti. Nous avons besoin du sève qui sort du tronc pour pouvoir porter des fruits. Le sève qui sort du tronc qui rentre dans les branches et ça donne du fruit. Pulito, buono, qualità, tutti da Cristo prendiamo questi. Donc le sève qui sort qu'on reçoit de Christ, c'est bon qui donne les fruits. Allora dobbiamo produrre buoni frutti. Donc nous devons produire de bons fruits. Oggi è la pazienza questo frutto. Guarda. Aujourd'hui, c'est la patience, ce fruit. Galati 5, versetto 22. Abbiamo Galates letto. 5, verset 22. On a Ecco. déjà lu. Allora la pazienza cos'è? Alors la patience, c'est quoi? Definizione. Définition de la patience. È la capacità C'est la capacité di supportare de supporter le sofferenze, les souffrances, le prove, les preuves, le épreuves, provocazione les provocations del mondo. du monde. Quando si dice provocazione, è chi provoca? È il mondo.
Anche dentro la chiesa, Anche même dans notre maison, dans l'église, dans le mondo. dans le monde. Ecco, allora, senza lamentarsi, Sans se lamenter, capacità di sopportare le sofferenze, le prove, provocazioni, senza lamentarsi. c'est la capacité de supporter les épreuves, les difficultés, Senza lamentarsi. sans se lamenter. Io sono stanco, adesso Dio io non la faccio più, perché io sono troppo così, perché ho murmurato, ecco murmurare. Donc on ne doit pas murmurer, sans murmurer, sans se plaindre, de dire je suis fatigué, c'est quel Dieu ça, ou on ne voit pas le résultat, c'est quel Dieu ça, je dois attendre combien de temps. On ne doit pas murmurer, mais on doit supporter. Allora, il battesimo va in questo senso. Quando uno è battezzato, Donc le baptême va dans ce sens. Quand quelqu'un est baptisé, guardate, è scritto nella parola di Romani 6 che sono morto con Cristo, siamo morti con Lui. c'est écrit dans la parole de Romains 6, que je suis mort avec Christ. Sotto terra, ti hanno messo sotto terra. Et on t'a mis sous la terre, on nous a enterrés. Quando entriamo dentro l'acqua, Quand nous entrons dans l'eau de baptême, siamo morti con tutti i peccati, con la carne, tutto. Sotto. et quand nous descendons dans l'eau, et on meurt avec Jésus, avec tout ce qui est notre péché. Uno che è morto può reagire ancora. Est-ce que quelqu'un qui Perché chi est è mort morto? réagit Tu encore? puoi reagire ancora. Sei morto! Allora, il cadavere quando è, ha pazienza. Quelqu'un qui est mort peut se lever encore? Non. Et le cadavre, là, quand il est couché, il ne peut rien faire. Lo prendiamo poi, andiamo dentro, gli saltiamo che fa tutto Donc, così. le cadavre, quand il est mort, on le prend et puis maintenant, le cadavre, on le prend et puis on le met dans Non le è la feu. scelta. È così. Noi cristiani, così, siamo morti con Cristo. Donc nous les chrétiens, nous sommes morts avec Jésus. Ma dopo Mais la sua après, risurrezione, mais avec la résurrection, quando usciamo dall'acqua, quand nous sortons de l'eau, siamo risuscitati con lui, nous sommes ressuscités avec lui. e siamo nuove persone. Et nous devenons nouvelles personnes, nouvelles créatures. Quando è scritto nel libro di 2 Corinzi, capitolo 5, versetto 17, è vero? Mais comme c'est écrit dans 2 Corinthiens 5, verset 17, Cosa Cristo è scritto? c'est Sì, écrit, perché si quelqu'un en Christ est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées. dice in italiano. Toute chose est nouvelle, est devenue nouvelle. Quando qualcuno è morto, 5, verset 17. 2 Corinzi 5, verset 17. Devo parlare del Signore per rispetto, 2 Corinzi 5, versetto 17. Se dunque uno è in Cristo, egli è una nuova creatura. Le cose vecchie sono passate, ecco sono diventate nuove. Amen. Allora, siamo diventati nuove persone in Cristo. Abbiamo il valore di Cristo, la pazienza. Donc nous sommes devenus une nouvelle personne en Jésus. Oggi la pazienza. Nous avons la patience. Vediamo, Aujourd'hui, le thème est la patience. vediamo che Cristo come lui era molto. Donc on va voir comment Christ lui-même il était beaucoup Anche patient. Moïse, grande Même Moïse, profeta, grand prophète Moïse, li hanno criticato. Aaron e Maria, Aaron et Marie, ma lui lui il n'a rien dit, il a fermé la bouche. ecco, adesso prendiamo 1 Tessalonici capitolo 5 versetto 14. Donc, Pazienza. Piano piano. Thessaloniciens 1 Tessalonici 5 versetto 14. 5 verset 14. 1 Thessaloniciens 5 verset 14. Vediamo la parola di Dio. 1 Tessalonicesi 5, versetto 14. Devo parlare del Signore per rispetto. Vi esortiamo, fratelli,
ad ammonire i disordinati, a confortare gli scoraggiati, a sostenere i deboli e a essere pazienti con tutti. Ecco. Je lis la parole du Seigneur avec respect. 1 Thessaloniciens 5, verset 14. Nous vous en prions aussi, frères, avertissez ceux qui vivent dans le désordre. Prende che Giacomo 5, 10 a 11. Consultez, Giacomo 5, 10. consultez ceux qui sont abattus. Supportez les faibles. Usez de patience envers tous. Amen. Ecco. Ecco. Capire la parola di Dio. Nous vous prions, les enfants, nous vous prions aussi, frères, avertissez ceux qui vivent dans le désordre. Avertissez. Nous avons une responsabilità, abbiamo una responsabilità di avvertire quelli che vivono nel disordine, hanno problemi. Siamo fratelli in Cristo. In Francia c'è, in Costa d'Avorio c'è, anche negli Stati Uniti c'è, ci sono cristiani nella sana dottrina, abbiamo tantissimi problemi. Quando vedi tuo fratello, tua sorella ha problemi, questi problemi, avvertissez. In italiano, che tu fai? Dobbiamo avvertire quelli che hanno problemi, i fratelli. Donc, avertir tes frères qui ont des problèmes, tes frères qui ont des problèmes. Aiutarli. Aidez-les. 1 Tessalonicesi 5, versetto 14. 1 Thessaloniciens 5, verset 14. Quelli che vivono nel disordine. Ceux qui ont une mauvaise vie, des vies désordonnées, hanno problemi. ceux qui ont des problèmes, Coloro che sono forti, les plus forts, che hanno lo spirito, ceux qui ont l'Esprit de Dieu, devono, è un dovere di aiutare gli altri. c'est un devoir d'aider les autres. Dobbiamo consolare. On doit les consoler. Come si chiama Cristo? Il consolatore. Comment on appelle Jésus? Le consolateur. Il consolatore è dentro di te, dentro di noi. Donc le consolateur est dans toi et dans moi aussi. En moi et en toi. Il suo tempio. Nous sommes son temple. 1 Corinzi 3, 16 a 17. Tempio di Cristo siamo noi. Donc le temple de Jésus, 1 Corinthiens 3, verset 16 à 17. Allora, Nous sommes le temple de Christ. Cristo in noi dobbiamo aiutare gli altri. Donc Christ en nous, on doit aider les autres. Non è soltanto in Italia, in Francia, C'est pas seulement en Italien, mais en France, Costa d'Avorio, en Côte d'Ivoire, partout dans le monde. tutti nella sana dottrina abbiamo la conoscenza Partout dans le monde que nous avons la connaissance della sana dottrina, de la sainte doctrine, nous devons aider. consolare. On doit consoler. Perché Cristo è il consolatore. Parce que Christ est le consolateur. Guardate, soltanto questo versetto in Tessalonicesi 5,14. Regardez seulement ce verset. Quelli che sono abbattuti, sono abbattuti. Ceux qui sont abattus. Qualcuno che è abbattuto, qualcuno poi è abbattuto, significa che quasi è a terra. Donc, quelqu'un qui est abattu, il est à terre, il est à plat. Spiritualmente, Dans le spirituel, spirituellement. allora dobbiamo aiutarli Donc, on doit l'aider a alzarsi. à se lever. Come? Con la parola di Dio, Comment? Mais avec la parole de con Dieu, la pazienza avec la patience di Cristo. de Christ. Ecco, La patience. dobbiamo avere la pazienza verso di loro. On doit avoir la patience envers eux. Questa è la vita cristiana. Et cela, la vie chrétienne. Perché oggi è te
Offre imperté. Parce qu'aujourd'hui, ce message est pour toi. Ça veut dire qu'aujourd'hui, c'est toi qui as problème. Moi qui ai problème. Aujourd'hui, c'est toi qui as les problèmes. Oh, il y a problème. Moi aussi. Nous à terre. C'est moi aussi qui ai les problèmes. C'est tout. C'est tout que devait aiutarmi. Donc c'est toi que tu dois m'aider. Non sono soltanto qualche qui il pastore, evangelista, profeta, anche io probabilmente ho un problema. Donc c'est pas que c'est évangéliste, mais tous nous avons des problèmes. Dobbiamo avere pazienza. Et on doit avoir la patience Verso tuo fratello, envers ton frère che ha il sangue di Cristo in lui. qui a le sang de Jésus en lui. Cristo è morto per lui, per me, per lui, per tutti. Christ est mort pour toi, pour moi et pour tous. Allora pazienza. Alors la patience. Perché noi che siamo qui, noi siamo superiori a voi. Parce que nous qui sommes devant ici, on n'est pas supérieur à vous. Siamo uguali. Nous sommes même chose. Abbiamo talenti. On Tutti a abbiamo un talent. talenti. Tous nous avons des talents. Anche lui che ha un talento, l'altro due, l'altro più cinque. Il y a d'autres qui ont un talent, mais il y a d'autres qui ont 2, 3. Ma nel cielo lì Même au ciel, au paradis, saremo tutti soddisfatti. au ciel, nous serons Satisfaits. tous satisfaits. Perché non ci sarà più dolore, Parce qu'il ne sera plus de douleur, non ci sarà più la morte, il n'y aura plus de mort, non ci sarà più problemi di soldi. il n'y aura pas de problème d'argent. Perché il problema di soldi è un Dio mamma. Et le Dieu maman, le problème d'argent. Allora perché piangere per queste cose della terra? Pourquoi tu pleures pour les choses de la terre? Posso dire qualcosa? Amen. Shalom, shalom. E questo messaggio anche per me, capito? Io devo dire qualcosa. Amen. Moi, je vais dire quelque chose. Quello che ho capito nel Cristo, Ce que j'ai compris en Christ, devi avere la pazienza. d'avoir la patience. Senza la pazienza non puoi arrivare. Sans la patience, tu ne peux pas arriver. Perché non è facile come lo pensiamo noi. Parce que ce n'est pas facile comme on pense nous. Ci sono alcuni che pensano che Il y a des gens qui pensent que quando arrivi in Cristo quand tu viens en Jésus, hai tutto, tu as tout. diventi ricco, Tu deviens riche, invece no. alors que c'est faux. Però ricco nel Spirito Santo sì, Mais tu es riche dans le spirituel, dans un esprit saint. quindi veramente dobbiamo stare attenti Donc on doit beaucoup faire attention e dare tutto il cuore al Signore, et se donner tout entier au Seigneur Jésus. perché l'ho capito io che è così. Parce que moi j'ai compris que c'est comme ça. Quindi ringrazio il Signore per tutte cose. Donc je remercie le Seigneur pour toutes choses. Che Dio vi benedica. Que le Seigneur Amen. Jésus vous bénisse. Amen. Gloria a Dio, gloria a Gesù. Gloire à Jésus. Guardate questo uomo, guardatelo bene. Regardez-le, ce monsieur. Non è per fare pubblicità di un uomo, no. C'est pas pour faire È una publicité, non. testimonianza. Mais c'est un témoignage. Non è un azzardo se noi tutti e due C'est pas un hasard si nous deux, Dio ha fatto che noi veniamo tutti due in que Italia. Dieu a fait que nous sommes venus tous deux en Italie. En Italie. Lui ha molti problemi, Lui, il a plus de problèmes. anche io. Et moi aussi. Guardate come ho fatto Dio. Mais Siamo regardez qui davanti a qu'est-ce voi. que Dieu a fait. Nous sommes devant vous. Pensate voi che noi non abbiamo problemi. Vous pensez que nous, on n'a pas de problème? Allora cosa dice la parola? Supportate i deboli. Alors la parole dit supporter les plus faibles. Consolez ceux qui sono abbattus. Supportez les faibles. Consolate quelli che sono abbattuti. Supportate quelli che sono deboli. Supportate, usate di pazienza.
verso di tutti. È tutto. Sì, è Dio la sua parola. Perché lui sapeva, fin dall'inizio dell'universo, dalla creazione della terra, che noi avremmo questi problemi. Parce que Dieu savait, au début même de la création, que nous, on aura ce problème. Allora andiamo avanti. Donc on va les Allora, usiamo di pazienza envers tutti. Donc, utilisons la patience envers tous. On doit avoir patience avec tout le monde. On doit avoir patience envers tout le monde. Allora, Giacomo 5, 10 a 11. Giacomo 5, Jacques 5, verset 5 à 11. 10 a 11. 10 à 11. Giacomo 5, Giacomo, capitolo 5, versetto 10 a 11. Dove la parola Signore conferma. Prendete, fratelli, come modello di sopportazione e di pazienza i profeti che hanno parlato nel nome del Signore. Ecco, noi diviniamo felici quelli che hanno sofferto pazientemente. Avete udito parlare della costanza di Giobbe e conoscete la sorte finale che gli riservò il Signore, perché il Signore è pieno di compassione e misericordioso. Amen. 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 Guardate, Donc, on va Jacques 5, verset 10 à 11. Prenez, mes frères, pour modèle de souffrance et de patience, les prophètes qui ont parlé au nom du Seigneur. Voici, nous disons bienheureux ceux qui ont souffert patiemment. Vous avez entendu parler de la patience de Job et vous avez vu la fin que le Seigneur lui accorda, car le Seigneur est plein de miséricorde et de compassion. Amen. amen, amen. Guardate, è scritto che dobbiamo avere per modelli, è vero? Per modelli di pazienza i profeti, vero? Ma non dormite, non dormite, non dormite. C'est écrit que nous devons avoir la patience. Allora, guardate i profeti. Les prophètes, Isaia, regardez Isaïe, Jérémie, come si dice, Ézéchiel e anche tutti gli altri. et les autres. Quando leggete Isaia, Quand on lit Isaïe, Ezechiele, Ézéchiel, Jérémie, Geremia gli hanno messo dentro l'acqua qui, hanno messo Jérémie, ils l'ont mis dans un puits. Isaia è morto come? Isaïe, comment il est mort? È detto che l'hanno tagliato in due, Et l'ont découpé avec scie. l'hanno coupé in due. Avec scie. Invece dove sono adesso? Donc, ceux-là, où ils sont actuellement? Nel luogo di seno di Abramo. Ils sont dans le sein d'Abraham actuellement. Modelli di pazienza sono loro, Donc, ils sont notre modèle de patience. esempi di loro. Exemple, Ma sono degli esempi adesso sono scritti, loro nomi sono scritti, loro nomi sono scritti nel libro. donc leur nom est écrit dans le livre. Ils sont exemples de patience. E quando vuoi, noi, anche C'est comme vous et nous. anche noi, vedremo un giorno l'altra parte nel paradiso, Et nous aussi, on ira un jour au paradis, ma con la pazienza. mais avec la patience. Amen, amen. Amen. Ecco, allora i profeti, basta, profeti, Abramo, Ezechiel, anche Davide, tutti, sono modelli di pazienza. Ma quali sono uomini? Quali sono uomini? Donc, on doit voir comme avec patience le prophète Abraham, Isaïe, tous ceux, Jérémie, Anche tous ceux, Sarah. Anche Sarah. Eux tous ce sont des modèles de patience. Che hanno obbedito alla parola di Dio, Qu'ils ont obéi à la parole de Dieu. anche se loro stavano soffrendo. Même si ils étaient en train de souffrir. Allora, Alors, vediamo adesso.
quali sono Voyons maintenant. i modelli per eccellenza di Quel est pazienza? le modèle de l'excellence de patience? La parola Esodo 34, versetto 6. Allora, è scritto che Dio, La il parole, modello perfetto di pazienza. la parole est en Exode 34, verset 6. C'est écrit que Dieu est le modèle de patience. Adesso, ora, vediamo che Dio è un titolo, che Dio è il modello perfetto di pazienza. Donc c'est écrit que Dieu était titre, le modèle de patience. Esodo 34, versetto 6. Esodo capitolo 34, versetto 6. Tengo la prossima questa. Il Signore passò davanti a lui e gridò: il Signore, il Dio misericordioso e pietoso, lento all'ira, ricco in bontà e fedeltà. Amen. Amen. Et l'Éternel passa devant lui et s'écria: L'Éternel, l'Éternel, Dieu miséricordieux et compatissant, lent à la colère, riche en bonté et fidélité. Dieu est lent à la colère et riche en bonté. Sa patience envers l'humanité est illustrée tout au long de la Bible, notamment par son attente de la repentance des pécheurs. Amen. Allora, cosa è scritto? Alors, qu'est-ce qui est écrit? Dio modello perfetto di pazienza. Guarda perché. Dieu est le modèle. Amen, grazie, grazie Signore Gesù, veramente il vero Dio. Allora adesso vediamo le bienfait. I benefatti. benefatti. I bienfait della pazienza. Donc, I benefatti della pazienza. I d'accord. benefatti della pazienza dove sono i bienfait della On pazienza. va voir les bienfaits de la patience. Ascoltato bene. Eh? La fede, la Écoutez foi. très bien. La fede si accompagna spesso di lunga attesa. Donc, ben, La foi écoutez très bien, la foi s'accompagne souvent à une longue attente. Abraham. Abraham, Sarah. avec Sarah, Esempio. ils ont attendu. Anne, la maman de Samuel. Anne, la maman de Samuel, Elkanah. avec son mari Elkanah, ils ont attendu. Tanti esempio. Anche Gedeon. Gédéon aussi. Guardate, tutti questi grandi patriarchi, uomini di Dio, tutti prima avevano avuto problemi. Les grands patriarches, ils ont attendu, ils ont eu la patience Problemi di sterilità, pour leur stérilité, problemi di sterilità, problemi di povertà. problème de pauvreté. Ha detto Gedeon, ma la mia famiglia è la famiglia la più povera di Israele, io sono piccolo così, io non posso fare niente. Guarda, cosa ha detto Dio? Ma io. Gédéon, qu'est-ce qu'il a dit? Il dit, c'est moi, je suis le plus petit, ma famille est pauvre d'Israël, c'est une petite, on ne connaît rien. Donc Dieu dit, Indagare un bayan, Sono i cani eroi. grande grand eroe. héros. Perché ha detto così Dio? Perché lui, quello che ha messo dentro di te, lui sa che tu sei grande. Parce que ce que lui a mis en toi, il sait que tu es grand. Ecco, allora, quando stiamo attraversando prove, problemi, povertà, malattie, Donc quand nous sommes en train de traverser les situations pauvreté, maladie, tutto ça, maltraitance, lui ti guarda, lui il te regarde, Maestro, il dit Bagnero, io so che tu peux. il sait que tu peux. So che ce la farai. Lui il dit, il sait que tu peux, il sait que tu le feras. È così. Va bene. Tu peux supporter. Vediamo adesso i benefici della pazienza, la trasformazione spirituale
La transformation spirituelle parce que tu as accepté la patience. Romani 5, versetto 3 a 5. Je dis la parole du Seigneur avec respect. Romains 5, verset 3 à 5. Romains 5, verset 3 à 5. Écoutez. Bien plus, nous nous glorifions même des afflictions, sachant que l'affliction produit la persévérance, la victoire dans l'épreuve, et cette victoire, l'espérance. Or, l'espérance ne trompe point, parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. Amen. Amen. Romani capitolo 5, versetto 3 a 5. Sì, 3 a 5. Perché così questo. Non solo, ma ci gloriamo anche nelle afflizioni, sapendo che l'afflizione produce pazienza, la pazienza esperienza e l'esperienza speranza. Or, la speranza non delude, perché l'amore di Dio è stato sparso nei nostri cuori mediante lo Spirito Santo che ci è stato dato. Amen. Amen, amen. Ok, vedete che benefici della pazienza stiamo vedendo, andiamo velocemente, guardate, pazienza da benedizione, dobbiamo aspettare benedizione, perseveranza e dopo avremo buoni risultati, buoni attenti. Adesso, allora, donc nous allons voir que la patience, ça accompagne la patience et la persévérance aboutit au résultat de bénédiction. Maintenant, et dopo è la trasformazione spirituale che trasforma la maturità. La trasformazione spirituale è la maturità, diventiamo maturi come adulti nelle prove. Donc, on va voir la transformation de l'esprit. La pazienza, stiamo de la vedendo che la pazienza produce la maturità spirituale. Donc, on a compris que La patience produit chez nous la maturité spirituelle. Ok. Allora andiamo, il secondo, relazioni restaurate. Donc, relation restaurée. Donc, on va voir maintenant. Restaurazione delle nostre relazioni fra di noi. Donc, restauration dans notre relation au milieu de nous. Proverbe 14, 8, versetto 18. Donc, on va lire la parole du Seigneur. Proverbe 14, verset 18. Je lis la parole du Seigneur avec respect. Amen. Être patient aide à résoudre les conflits, à pardonner et à maintenir des relations saines. Amen. Ecco. E chi allora? Proverbe 14, versetto 18. Proverbi capitolo 14, versetto 18. Gli sciocchi eritano stoltezza, ma i prudenti si... No, io mi sa che è diverso. Giusto. È giusto l'italiano. Gli sciocchi eritano stoltezza, ma i prudenti si incoronano di scienza. Ecco, Amen. je lis en français. Proverbe 14, verset 18. Capiremo che sono delle situazioni per abusare la pazienza. Sono le situazioni che devono mener alla pazienza, pour avoir la patience, être forgé. Le situazioni che ti danno la pazienza, ti fanno diventare più forti. Ecco. Allora, leggo Proverbe 14, versetto 18. Les simples ont en partage la folie, et les hommes prudents, patients, se font de la science un uomo. Quando le ragazzi che sono pazienti, dopo sono coronati. Ceux qui sont patients, après ils sont couronnés de gloire. Patience,
corona di gloria. Ecco, è questo che vuole dire. Allora, se fa la pazienza è come una corona. Avete capito? 3. Récompense divine. Ricompensa divina. Récompense divine. Les récompenses divines. La patience. Qu'est-ce que ça donne? Ok. Donc, Jacques 5, verset 11. On va un peu vite maintenant. Jacques 5, verset 11. Dieu. Jacques 5, verset 11. Giacomo 5, versetto 11. Giacomo 5, capitolo 5, versetto 11. La base di questa. Ecco, noi definiamo felici quelli che hanno sofferto pazientemente. Avete udito parlare della costanza di Giobbe e conoscete la sorte finale che riservò il Signore, perché il Signore è pieno di compassione e misericordioso. Amen. Amen, amen. Écoutez, ascoltate, non cercare di no, ascoltate adesso, andiamo un po' velocemente. Récompense divine, ecco vero. Allora Dio onora quelli che aspettano con pazienza. Vero? Dieu honore toujours les gens qui attendent avec patience. Dieu les honore. Écoutez, Dieu honore. È vero? Honora le persone che sono sempre pazienti. Per aspettare il tempo di Dio. Ils attendent le temps de Dieu, dans la patience. L'esempio di Job, persone di Job, voilà, esempio di Job. Caso di Job, tantissimi problemi, ma guardate come è finito lui. Benedetti, più di prima. Job a été béni plus que premièrement, ce qu'il a eu là, più au-delà. È stato benedetto più di prima. Allora, anche se italiano. Veramente questo sta passando qui, sto aspettando. Allora, che si farà. Allora, 4, conduire alla benedizione. Condurre alla benedizione. Conduce alla benedizione. La pazienza conduce alla benedizione. Praticamente la stessa. Esodo 40, verset 31. Esodo 40, versetto 31. Leggo in francese mentre sta cercando. Ascoltate soltanto. Leggo mentre sta cercando, io leggo. Ha trovato? Leggi allora. Esodo 40, versetto 31. Leggo questo in rispetto. Mosè, Aarone. Isaia 40. Allora leggo. Esaïe 40, verset 31. Cerca adesso. Isaia 40, versetto 31. Ma ceux qui se confient à l'Éternel renouvellent leur force. Prennent leur vol comme les aigres. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Isaia capitolo 40, versetto 31. Lega questo in rispetto. Ma quelli che sperano nel Signore acquistano le forze. Si alzano in volo come aquile, corrono e non si stancano, camminano e non si affaticano. Chiaro? Allora, quelli che sono pazienti, adesso, quasi sempre, loro ricevono benedizione. E questo, prometti da Dio. Voyez? On a pu exalter la patience. E cosa? Quelli che sono pazienti ricevono sempre quello che Dio ha promesso. È chiaro? Ma quello che non è paziente va via. Quando va via, guarda, torna indietro nel mondo. Guarda. È chiaro? Chiaro. Questo messaggio è per noi tutti. Anche io. Lui lo sa. Anche per me. Io sono stanco. Andare fino all'Italia, io non lo so lì per andare a pagare il biglietto. Come faccio? Chiuso la tua bocca. Tu, andiamo. Vai. Siamo venuti. Hai soldi, non hai soldi, vai. Dice lui, non lavora, Signore, non lavoro. Io non lo so di come faccio. Vai in Italia.
C'est possible. J'avais dit, je vais dire, Seigneur, je n'ai pas d'argent, je ne travaille pas, d'y aller. Grâce, fais ta route. Mais comment il va? Il vais le faire, c'est ça. Pacienza, dopo adesso À forte, Gesù. à forte. Allora, protège de l'impatience mauvaise. Donc, la patience nous protège de l'impatience. Quando persone, loro aspettano Dio, quando sono pazienti, è una protezione contro l'impazienza. Ecco, un po' è una protezione contro l'impazienza. Per fare certi malvagi, le mauvaise sensazioni che non vanno bene. Ecco la parola di Dio che ti dà insegnamento, la pazienza. Sorella Sara aspetta, pazienza. Mamma aspetta, pazienza. Filomena, pazienza. Nathan, pazienza. Giovanni, pazienza. Fratello Daniele, tu non hai soldi, non hai lavoro, pazienza. Vuoi fare il nome? Pazienza. Ma prima Matteo 6, versetto 33. Prima Matteo 6, 33. Prima cercate il mio regno di Dio. Matteo 6. Matteo 6, versetto 33. Matteo 6, capitolo 33. Lega forse con rispetto. Cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia, e tutte le cose vi saranno date in più. Amen. E 34. Non siate dunque in ansia per domani, perché il domani si preoccuperà di se stesso. Basta a ciascun giorno il suo affare. Amen. Amen, amen. Parlate Dio. Scusate un po'. Io, è come Dio lì, quando tu piangi, quando io piango, quando io piango, lui dice, io me ne frego. È un po' così, scusate il termine, non so, ma è un po' così. È come lui se ne frega. Però lui ti ama, mi ama, ti ama tutti, ma è un po' come lui se ne frega di noi. Ah, basta, vai a lavorare per me prima. Vai a evangelizzare a Milano e lo vediamo dopo. Te qua. No, Dio è troppo forte, troppo intelligente, la sapienza infinita. Però quello che ho capito, quando lui ti dice vai, c'è qualcosa dietro. Quand il te dit va, il y a quelque chose derrière. Je ne veux pas, il te dit, par exemple, moi, l'on dit qu'on est en Italie. Moi, quand il m'avait dit de partir pour venir en Italie, je ne voulais pas venir. Donc, c'est que tellement, moi, comment il me parle, le Seigneur, je l'ai vu qu'il me dit quoi? Tu veux dire quoi? Tu veux parler? Qui es-tu pour me dire tu veux parler? Donc c'est bon, je vais aller. Donc je suis venu. Dicevo, mi ha detto, ma perché non vuoi andare in Italia? Ti dico vai in Italia. Ah, va bene, ci vado, non ci sono problemi, ci vado, e ci sono. Quindi lui è possibile. Quando lui dice qualcosa fallo, quando lo fai c'è sempre qualcosa dietro. Sicuro, e veramente, non ho avuto un appuntamento, mia suocera mi dice vieni a vedermi, sono andato, mi ha dato 500 euro. Non aspettavo, tieni 500 euro. Ero scioccato. Cos'è Dio che fa questo? Mi dice vai, ma come devo andare che non ho soldi, non ho niente, come devo fare? Poi mi chiama mia suocera e mi dice vieni a vedere. Io pensavo che mi dava un 100 euro, tieni 500 euro. Questo è lui che fa questo, è lui. Quindi dovete fare quello che dice lui, farlo. Pazienza con lui. Sì, pazienza, deve fare. Se dicevo no, non andavo, non c'era niente. È così, quindi imparate. Meglio la pazienza dell'orgoglio, meglio la pazienza dell'orgoglio. Meglio la pazienza che l'orgoglio. Allora, Ecclesiastes 7, verset 8.
Je lis en français au mot où il a pu chercher. Ecclésiaste 7, verset 8. Mieux vaut, écoutez seulement, mieux, lui va lire en italien. Alors, lui il est en italien. Ecclésiaste 7, verset 8. Mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Mieux vaut un esprit patient qu'un esprit hautain. C'est-à-dire que la patience qui va aboutir à une bonne fine. Ecclésiaste 7, Ecclesiastes capitolo 7, versetto 8, della versione fresca. Vale più la fine di una cosa che il suo principio, e lo spirito paziente vale più dello spirito altero. Amen. Allora, oggi abbiamo capito tantissime cose. La pazienza ci aiuta a evitare decisioni, come si dice, attive, decisioni, prendi una decisione subito. La pazienza ci evita questo. Subito io decido, io faccio questo. Invece Dio ti aspetta, pazienza, e ti evita problemi interiori grandi che non puoi superare. Capito? Donc la patience nous évite le problème, les décisions actives, nous emmener à des trucs, c'est pas possible. Après, tu t'enfermes. C'est comme en prison, tu ne peux plus t'en sortir. Donc la patience de Dieu nous amène à ça. Alors, donc, bon, vediamo rapidamente come développer la patience. È importante. Come sviluppare la pazienza. È vero? Amen. Come développer la pazienza. Come sviluppare la pazienza nella vita cristiana. Rapidamente. Leggo così e vediamo subito. 1. Méditer la parole de Dieu. On avait vu au départ, Josué 1, verset 8. 1. Méditer la parole de Dieu. Fare meditazione della parola di Dio. Come sviluppare la pazienza? La parola di Dio. Meditare. È giusto? Salmi 37, versetto 8. Versetto 7. Allora, secondo, pregare per la pazienza. Dobbiamo pregare. Signore, dammi pazienza. Signore, aiutami. Signore, aiutami. Guarda, meditare la parola di Dio. Pregare, la preghiera. Ecco. Terzo, dico rapidamente, vediamo. Allora, terzo, accettare le prove. Accettare le prove. Accettare le prove come una scuola di pazienza. Accettare le prove come une école de patience. D'accord? Chiaro? Les épreuves qui arrivent là, c'est comme on a l'école pour apprendre. Ça fait 3. Terzo, allora, diciamo, e quarto, pregare per ricevere la pazienza. Pregare per ricevere la pazienza. Chiedere a Gesù. E lui ti dà. Perché ha detto che Luca 11, versetto 13. Luca. Si méchants que nous sommes, nous savons donner des choses. Luc 11, verset 13. Si méchants que nous sommes, nous savons donner de bonnes choses à nos enfants. La plupart des raisons, lui, ne nous donnera-t-il pas le Saint-Esprit, la patience, n'est-ce pas? Leggo in italiano, leggi questo. Luca 11, versetto 13. Pregare per ricevere la pazienza. Luca 11, versetto 13. Luca 11, versetto 13. Della quale è sempre rispetto. Se voi dunque che siete malvagi sapete dare buoni doni ai vostri figli, quanto più il Padre Celeste donerà lo Spirito Santo a coloro che ve lo chiedono. Amen. Allora, chiedere a Gesù di darti la pazienza, lui lo farà. E questo che significa? 5. Accettare le épreuves comme opportunité. Donc, accettare le prove come formazione opportunità per sviluppare la pazienza. Les épreuves, c'est la même chose que c'est ça. Et Jacques 1, verset 2 à 3. Maintenant, 6. Fixer les yeux sur Jésus. Guardate, soltanto Jesus, soltanto Gesù. Dobbiamo avere gli occhi aperti su soltanto Gesù. Gesù. Niente a destra, niente a sinistra. Gesù. Quand tu regardes fixé sur quelqu'un, soltanto Gesù. On est la patience. C'est lui qui peut donner la patience. C'est comme lui. Et dopo si vede la mia figlia è paziente. Ecco, benedizione. Figlio, benedizione. Figlia, benedizione. Tu benedizione.
Ecco. Cosa dire qualcosa? Shalom, shalom. Shalom. Io quello che ho capito, qualunque cosa, devi guardare sempre Gesù. E quando tu pensi a Gesù, non hai problemi. Questo ho capito io. E quindi questo dovete fare. Quando tu pensi che è Gesù, sei tranquillo. Non hai, problemi non ci sono. Donc je disais, quand tu penses que tu as Jésus, tu penses à Jésus, tu ne peux pas avoir de problème. Ouais. Tout ce qui t'arrive, ces factures, ces problèmes, il faut penser que j'ai Jésus. C'est automatique au fait. Dès que tu penses que tu as Jésus, le problème est réglé. C'est comme ça, c'est lui-même qui fait ça. Hein. Dès que tu penses à lui, ça veut dire, ah, tu es attaqué. Par exemple, quelqu'un est malade chez toi à la maison. Donc, on t'appelle. On dit, ah, la personne est en train de trembler. Qu'est-ce que tu fais? Quand tu penses à Jésus, tu t'arrêtes, tu pries. Tu dis, Seigneur, c'est toi seul qui peux le faire. Agis et ça va être fait. Ça c'est automatique. Il n'y a pas autre chose. Pensez à lui. Dès que le temps que tu es en train de penser à lui, là, il a opéré. Sois béni. Amen. È chiaro, il fatto di pensare a Gesù, ah, io ho Gesù e basta, lui risolve il problema. In realtà risolve il tuo problema, perché tu hai fiducia in lui. Come un bambino. Ecco perché ha detto, lasciate i bambini venire a me. Laissez les enfants venire a moi, le royaume des cieux è come ce qui leur ressemble. Uno che rimane bambino proprio, Gesù finirà per risolvere il suo problema. Perché tu hai fiducia, come un albergo, come uno secco, un cieco. Lui dice, ecco il mio servo veramente, ecco il mio figlio, ecco il mio servitore, ecco. Risolvi tutto. A me piace quando tu dai tutta la luce. Sei cieco e basta. Con un bambino qua, il bambino non vede bene, va dentro il fuoco, lui se ne va. È quello che noi dobbiamo fare. Ma lui, Dio, ti fa uscire dal fuoco. Allora, l'ultimo di 7, praticare il perdono. Il perdonare. Perdonare sempre. Il Signore va la pazienza. Perdono. Tolleranza. Perdono. Tolleranza. Perdono. Un vero In francese. cristiano. In francese. Voilà. Donc, pratiquez le pardon. Pratiquez le pardon, la tolérance. Quel que soit ce qu'on va te faire, tu te pardonnes. Père, pardonne-leur. Père, pardonne-leur. Quand ils ne savent pas ce qu'ils font. Parce que souvent on fait les choses, mais c'est l'ennemi nous pousse aussi à le faire. Souvent c'est des épreuves du Seigneur aussi. Donc, pardon. Souvent le Seigneur a pu de t'éprouver. Guardate, perdonare sempre perché è come se lui, Dio, ti mette proprio davanti a te, davanti a noi, davanti a noi. E noi dobbiamo superare questa prova. È come un esame. Esatto. Dobbiamo superare questo. Allora, praticare la pazienza, la tolleranza. Il perdono, praticare il perdono. È giusto? È stato un po' lungo, perdonatemi, ma io devo finire perché guarda, è importante. Io dopo gli do questo ai miei fratelli è disposto l'insegnamento, così vedete, potete leggere, prendere i passaggi, i versetti per... Amen. È disposto l'insegnamento. Amen, amen. Amen. Acclamiamo il Signore Gesù. Acclamiamo il Signore Gesù. Acclamiamo il Signore Gesù. Dio è la pazienza, perché Dio ti vuole salvare tutti. Il saluto, noi avremo il saluto in Gesù con la pazienza. Amen, amen. Amen, amen. Sediamo un po' di Dio. Papà.
Ah, e adesso? Fai la fine,